Attenzione, attenzione, arrivo qua dal grande Davidone nazionale King, mi mette in mano un margarita che è un colore che non ho mai visto, ovviamente assaggio prima, direi eccezionale, una roba ragazzi solo per lusso, extra lusso, parliamo da 200 pezzi a salire per gli impiegati, ve la spiega il grande Davidone, vai! E' molto semplice, come quando abbiamo fatto la sangria con Masseto e Salon, mi ricordo benissimo, io lo presento, è il tremerato della me, prodotti top, il miglior, secondo me, la miglior tecchiera che c'è, Gran Patron, Bordeaux, e invece di mettere il triple secco, il controllo abbiamo messo, abbiamo ordinato, a fatica, abbiamo trovato il bicentenario, questo qua, vero? Revolution del Gran Marnier, c'è dentro roba di 80 anni, quindi siamo solo al top, quindi quando si mette le zuccherine, sono questi due ingredienti al top, due gambe, vai, numero uno, Davidone, seguitelo tutti, poveri cazzi! Una roba, ragazzi, solo per lusso, extra lusso, parliamo da 200 pezzi a salire per gli impiegati, ve la spiega Grae Davidone, vai! E' molto semplice, come quando abbiamo fatto la sangria con Masseto e Salon, mi ricordo benissimo, io bevo tanto dopo Guido, se non ho quei soldi uccido, devo diventare ricco, dentro casa c'è un casino, non 23 mani, 157, para di manette, nascondo queste panette, non sento niente, sono allergico alla gente, la tua tipa mia... E allora no, ragazzi, ufficiali, la prossima canzone con la collaborazione di Davidone e Filippone, ok? Spacchiamo tutto, tutti collegati con il diablo, cantore in boccale, spacchiamo tutto a Milano, spacchiamo! Amore mio, sei d'accordo? Attention, please, allora, solo dal grano di Davidone, brisaola, questa è brisaola, non sbagliamo, brisaola, un filo solo di limone, non ci metto neanche l'olio, state bene a vedere che testa che c'ho, che abbinamento di cibi, Io devo fare anche lo chef del caldo del cibo, brisaola, e un goccio di tequila Quattro ristoranti Bresaola, diglielo, quattro ristoranti, fammi una centina Ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Ma dai, ma dai, ma dai, ma dai, ma dai E' il blender del numero uno, cazzo, il blender blender Vabbè, assaggiamola con la tequila Con la tequila Con la tequila E si vola! Pane di cazzo! With my bro, il grande diablo Sono sequestrato